Dici cose che gli uomini odiano delle donne Quando sono troppo gelose Va bene, ci vediamo dopo, ciao ciao Ok, ciao amore Pronto Dove sei e con chi sei? Ma sei scema, ci siamo salutati un secondo fa Mirko dove sei? Ma sono qui dietro la porta, sono qui dietro la porta Quando chiedono un consiglio ma fanno di testa loro Amore, ascolta, ho bisogno di un consiglio Ma questa sera metto questo qua rosso O questo qua nero Amore non lo so, metti quello rosso, carino Senti non capisci niente, dai Metto quello nero, non capisci niente di modo Ma cosa sto a fare io qua a chiederle cosa a te Ma non ho capito, se non capisco niente cosa chiedi a fare Cioè io non è che ti chiedo di sapere il fuorigioco Quando parlano male dei nostri amici Oh che palle, Simone non lo sopporto Ma è troppo ignorante come una capra Ma che ignorante, oddio, c'ha tre lauree Vabbè, allora è intelligente Però comunque un egoista Perché pensa solo a se stesso Ma cosa stai dicendo? È da cinque anni che fa volontariato Ha fondato pure un'associazione per i bambini malati egoista Sì, perché deve farsi vedere sui social Ma è palese, no? Ma se non ha né Instagram, né Facebook, né Twitter, né Pinterest Vabbè, senti, mi sta sulle palle perché è troppo perfetto Mentre quelli troppo perfetti non mi piacciono Infatti mi sono presa a te che sei pieno di problemi Quando dicono niente Amore, ascoltami, puoi dire che cosa c'hai? Che è da stamattina che mi tieni il broncio? Niente, lasciami stare Perché niente? Se tu me lo dici, noi parliamo e arriviamo a un punto di cosa Niente! Ma perché niente? Ma dimmelo, ma se tu non me lo dici Io mica me lo posso immaginare che c'ho la palla di questa Non c'ho detto niente Niente, non c'è niente Quando spiano il cellulare Amore, per caso hai visto il mio cellulare? Non ti so, assolutamente spiando le tue chat Quando sono indecise Amore, allora stasera pizza? Ma che palle, sempre pizza? No, basta, io voglio andare al sushi stasera Tu cinque minuti fa mi hai detto che volevi la pizza Per quello ti ho detto pizza Ma andiamo al sushi, a me non mi cambia niente Di nuovo? Ma sono andati oggi a pranzo, ma stai scherzando? Ho capito, però deciditi Cioè sei scema, tu me l'hai detto Tu vorresti dire che io sono pazza? Eh beh, sei pazza perché se prima tu... Ma tu ti ho detto carbonara Carbonara sì, appunto Vado a prenotare il rumeno Quando hanno il ciclo, amore? Stasera ci ne mino? Ah, si è bruciato Malissimo, prima c'è il ciclo No, non ci vengo Ho capito, il ciclo che vuoi che sia Non è che stai morendo, c'è il ciclo Ma che cazzo dici? Che tu quando c'hai la febbre a tetra sette rompi le palle Cosa vuoi? Non puoi le palle, ma perché te l'ho detto La febbre dei maschi è più forte, è più potente Dai, smetti, smetti Quando parlano con le vocine Ma che c'è per piacere? La smetti con questa vocina da rincoglionita Quando non fanno riposare? E mo che faccio? Questo si è addormentato ora Che idea Che bella la mattina Quando puoi finalmente pulire Tra l'allero, tra l'allà Amore, che dici di alzarti? Eh? Uh, sei un po' sporca Aspetta che ti tolgo da forze Tra l'allà Ho un pochino postino Scusami Ho finito, eh Quando si fanno aspettare? Amore Dai, ti muovi che è tardi Sì, un attimo Quanto è finito Eh, dai, muoviti Ti aspetto sul divano Lascia un commento Metti mi piace Cosa ti costa Del che sei capace La coppia che scoppia Se il video ti è piaciuto Lascia un commento E iscriviti al canale La coppia che scoppia Sono noi come noi La vita di coppia Vissuta l'erore La coppia che scoppia È un'esplosione Circa d'alice Dentro il nostro polio